Anche qua sulla padanna c'è blackout, non c'è luce In diverse zone della città e senza luce Le buche non mancano mai le buche C'è in tratti c'è luce, in tratti non c'è luce Ora andiamo se già Vediamo il garaccio con il moto Non invidio Non mi niente, no, no, no Con un bicicletta libero in bicicletta, poveraccio Non un bicicletta, poveraccio Qu'è? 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 Grazie a tutti. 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 Con questa consegna si potrà andare a mangiare, speriamo. Viene di sopra fuori spalaci. Siamo a lita. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao.